Vergine magra, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei, oleo, che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace, così è germinato questo fiore.